Qui. Grazie. Da lei, ingegnere, che è capo della sezione progetti ed esperienze dell'Alfa Romeo, vorrei sapere, davanti all'officina di collaudo, quali sono le caratteristiche di un freno ideale. Il freno ideale è il freno che non muta le sue caratteristiche con le condizioni stradali, che non altera le sue caratteristiche con l'uso anche prolungato e che naturalmente non richiede da chi lo utilizza una particolare e specifica competenza. E come siete giunti voi dell'Alfa Romeo a costruire un freno per macchine di serie che si avvicini al massimo a queste caratteristiche? Siamo arrivati a questi freni con tutte le esperienze di corsa sia su pista che su strada. In questa officina naturalmente voi collaudate tutte le parti della macchina. A questo proposito, quali sono gli altri fattori della sicurezza? Penso che possano essere i seguenti: tenuta di strada, visibilità anteriore e posteriore e maneggevolezza. Grazie, ingegnere. Qui il discorso si complica, si allarga. Forse è meglio procedere per ordine e cominciare dal primo capitolo, cioè ritornare ai freni. Per questo noi ci trasferiamo adesso sulla pista di Monza, dalla quale speriamo di farvi assistere ad alcune prove interessanti. Sorvoliamo in elicottero l'anello della pista di Monza, dove 3 macchine identiche per marca, età e condizioni di motore eseguiranno tra qualche istante una frenata in condizioni particolari. Infatti delle 3 macchine soltanto la numero 3 ha i freni in perfetta efficienza, mentre la 4 e la 5 hanno artificiosamente alterato il loro sistema frenante. Dimostreremo perciò visivamente che cosa significa non avere i freni a posto. Attenti dunque alla striscia bianca dove le 3 macchine freneranno insieme. Stop, la 5 e la 4 sono finite molto oltre la numero 3. Vedremo adesso di accertare le condizioni particolari di questa frenata collettiva. Buongiorno, lei è il pilota della macchina numero 5. Ho visto che dalla striscia bianca qui ha almeno percorso 100 metri. Quali sono le cause? Le cause sono che abbiamo cambiato i freni, cioè abbiamo montato dei freni usati che abbiamo levato con un Ed è pericoloso naturalmente. Pericolosissimo. Secondo la sua esperienza, ogni quanto bisognerebbe far vedere i freni? Beh, insomma, questo dipende, vero? I freni è meglio assicurarsi e farli vedere da un buon meccanico, ogni tanto farli vedere, quando non sono sicuri che la frenata va più bene. Una regola dunque non c'è, l'importante però è sorvegliare i freni. Lei è il pilota del numero 4? Sì. Anche la sua frenata non è stata molto brillante, ho visto. Qual è la ragione? Guardi, qui sebbene la vettura sia nuova, sono stati montati dei ferodi anteriormente di un'altra vettura. Ed è per questo che la vettura non è frenata stabile. Sulle ruote dietro invece i ferodi erano nuovi. Sì. Dunque è importante che la frenata sia ugualmente distribuita sulle 4 ruote. Buongiorno, lei è il pilota della macchina numero 3, ho visto che la sua frenata è stata perfetta, la migliore che si potesse desiderare in queste condizioni. Vuoi sapere da lei in quanti metri, a partire quindi dalla striscia bianca, lei ha eseguito la frenata? 25 metri. 25 metri. Se noi ci fossimo invece trovati su strada bagnata, sarebbe stato lo stesso? No, sarebbe stata più lunga. Più lunga. Possiamo fare l'esperimento insieme? Prego. Sono a bordo adesso della macchina numero 3. Dovremo adesso fare un esperimento di frenata sul bagnato. La macchina si fermerà all'altezza della striscia bianca. Vedremo se e di quanto dovremo superare i 25 metri. Attenzione dunque, noi siamo quasi sulla striscia. Ecco, frenata. Infatti abbiamo superato. Adesso vedremo di quanto.